Solidarietà Veneto, in collegamento con noi Paolo Stefan. Un saluto a tutti. Ben ritrovato, grazie per essere con noi. Allora, dicevamo, direttore, insomma è importante capire quali sono le prospettive per dare anche un nuovo valore al risparmio e accrescere la fiducia nel futuro. Sappiamo quanto è importante riuscire ad avere una certa stabilità economica nel momento in cui si termina il percorso lavorativo e finalmente si va in pensione. Sì, diciamo, il sistema previdenziale italiano si fonda, direi, su due pilastri, soprattutto la previdenza pubblica da un lato e la previdenza complementare dall'altro. C'è da dire che per chi va in pensione oggi il pilastro fondamentale resta ancora la previdenza pubblica e quindi per questo molto spesso la concentrazione anche dell'opinione pubblica è più che altro sulle riforme che un governo e poi l'altro presentano con delle modifiche che cercano di andare incontro alle esigenze di chi si approssima alla pensione. Chiaramente però i lavoratori d'oggi non sono soltanto i pensionandi, sono anche i quarantenni, i trentenni e così via, e soprattutto per queste coorti, per queste popolazioni è importante tenere in considerazione che la pensione non si può considerare più soltanto un diritto che viene dalla norma dello Stato e dall'erogazione che passa per il tramite dell'INPS, ma anche un progetto che appunto passa attraverso le forme di risparmio e dunque i fondi di pensione. Ecco, ci sono varie novità inserite nella legge di bilancio, quando verrà approvata, in merito proprio alle pensioni. Partiamo da quota 103, che cosa prevede? Beh sì, possiamo dire che quota 103 è una sorta di evoluzione di quota 100 ed è una scorciatoia, possiamo definirla così, rispetto alla normativa primaria a cui si conforma il sistema previdenziale italiano, che prevede la pensione di vecchiaia da un lato e la pensione anticipata secondo il modello della legge Fornero, che diciamo consente ai lavoratori di uscire con 42 anni e 10 mesi se sono uomini, 41 anni e 10 mesi se sono donne. Ecco, quota 103 consente ai lavoratori di uscire con 62 anni di età e 41 anni di contribuzione, quindi un po' prima rispetto alle regole standard. C'è da dire che per l'esperienza che abbiamo come Solidarietà Veneto, praticando il mondo dell'industria e dell'artigianato della nostra regione, molto spesso i lavoratori oggi vanno in pensione attorno ai 60 anni su per giù, avendo iniziato a lavorare magari attorno ai 18 anni, quindi già a 60 anni hanno maturato i requisiti per il pensionamento, quindi non crediamo che questa fattispecie di pensione possa toccare molto spesso l'aderente medio di Solidarietà Veneto. Chiaro però che se qualcuno ha avuto dei problemi di contribuzione, dei ritardi nell'accesso al mondo del lavoro oppure appunto delle sospensioni della carriera lavorativa, ecco, questa fattispecie di pensione potrebbe aiutare un po', non come quota 100, ma sostanzialmente può fornire una via di uscita nel breve termine più agevole. Certo, si tratta di una norma dal connotato, diciamo così, molto breve, non riusciamo a fare naturalmente ragionamenti sulla sostenibilità di tale norma in un orizzonte temporale, che ne so, di 10 anni, ma con la notizia va sicuramente più che altro nella direzione di chi è prossimo alla pensione, insomma. Chiaro. È previsto anche un bonus del 10% per chi decide di rimanere al lavoro e di proseguire. Certo, non certo, diciamo che il governo prende atto di una difficoltà che, insomma, se a qualcuno di voi è capitato di fare un giretto per qualcuna delle aziende della nostra regione e anche della provincia di Verona, ci sono un sacco di aziende che fanno fatica a trovare personale alle altezze più disparate, quindi personale per impieghi di rango medio, rango basso, per livelli elevati. In sostanza mancano risorse umane e questo è un tema che ci deriva dalla demografia. Badiamo bene, non dalla demografia di oggi, dal fatto che ormai da 40 anni gli italiani fanno mediamente un figlio per coppia invece che due come prima. Quindi stanno venendo al pettine dei nodi abbastanza spinosi. Ecco. Allora ecco che il governo, se da un lato offre questa possibilità ai lavoratori di uscire, dall'altro dice ma se tu rimani avrai una decontribuzione, quindi il tuo netto rispetto al lordo previsto dal tuo contratto di lavoro sarà più elevato e quindi hai una sorta di incentivo per rimanere
all'opposto nel mondo del lavoro. Per cui, se vogliamo, due norme che vanno in direzione opposta, che cercano di contemperare interessi e situazioni diverse, situazioni che credo nei prossimi anni si manifesteranno anche con maggiore tensione, dato che la linea demografica ci porta a pensare che difficoltà di questo tipo nella ricerca del personale, nella disponibilità di appunto lavoratori possono accrescersi. È prevista anche la rivalutazione delle pensioni in essere, quindi ci sarà qualche aumento finalmente? Beh sì, se vogliamo aumento che sarà mitigato, ridotto, quando le pensioni sono superiori a un certo livello, a 4 volte il minimo, sostanzialmente superiori ai 2.000 euro lordi. Quindi il governo dice, ok, riconosciamo ai pensionati un incremento anche in ragione della elevatissima inflazione che vediamo in questi mesi, siamo così ai valori di 40 anni fa, nessuno li ha mai visti, io di sicuro no, nella mia vita professionale ero troppo piccolo, diciamo così negli anni 70. Quindi un riconoscimento sicuramente molto importante che però tende a ridursi con un meccanismo che è stato immaginato, possa andare a penalizzare i redditi più alti, che quindi contribuiranno a agevolare invece i redditi più bassi, che avranno invece diritto a una rivalutazione piena. E per quanto riguarda la decontribuzione invece? Per quanto riguarda la decontribuzione del 10%, questa è legata appunto al fatto che i lavoratori decidono di rimanere al posto di lavoro anche avendo maturato i requisiti per il pensionamento con quota 103. C'è da dire che la pensione che ti verrà erogata nel momento in cui deciderai di smettere effettivamente di lavorare sarà calcolata peraltro con i coefficienti, i numeri diciamo di quando il diritto è maturato, quindi noi sappiamo che le pensioni INPS, metodo contributivo, funzionano così, si matura una certa quantità di contributi e questi contributi vengono trasformati in pensione in ragione dell'aspettativa di vita. Quindi un conto è l'aspettativa di vita, dico per esempio, di un ottantenne, ok? Poniamo che sia di 10 anni, faccio per semplificazione. Altro conto è l'aspettativa di vita di un sessantenne, che naturalmente è più lunga. Più lunga è l'aspettativa di vita, più bassa è la pensione che ne esce a parità di capitale contributivo. Quindi spostare in avanti l'accesso alla pensione normalmente dovrebbe far accrescere il valore della mia pensione, perché il mio coefficiente peggiora, mentre in questo caso scatta la decontribuzione, si ha un vantaggio in termini di reddito finché si lavora, ma la pensione che riceverò nel momento in cui smetterò di lavorare è calcolata con i coefficienti di qualche anno prima, dunque in qualche maniera non traggo beneficio da questa, diciamo così, tardiva erogazione. In sostanza chi si trova in questa situazione deve mettersi lì e fare due conti per capire qual è la convenienza, insomma, ecco, è una questione di denaro ma anche di qualità della vita, mi sento di dire. Assolutamente. Ecco direttore, c'è una critica che state muovendo al governo perché è un'occasione mancata questa manovra 2023 sulle pensioni per rimettere in discussione il modello gestionale della previdenza complementare. È un tema assente. Sì, lo è, diciamo così. Per quel che riguarda Solidarietà Veneto, la crescita che abbiamo registrato in termini di adesioni in questo ultimo anno è molto buona nonostante non ci siano stati miglioramenti o incentivi all'adesione. Questo è il segno che quando c'è l'informazione, quando le persone trovano dove informarsi, si iscrivono, e guardate che si iscrivono anche i giovani. Facevo proprio qualche conto nei giorni passati, il 60% degli iscritti di quest'anno a Solidarietà Veneto scelgono il comparto dinamico, quello dei più giovani, diciamo, e mediamente hanno 30 anni. Quindi quando c'è l'informazione non servono gli incentivi. Se mi sentissi così, se dovessi dire qualcosa al governo direi più formazione, più informazione, si spendono magari le stesse risorse ma si raggiungono dei risultati anche senza incentivi. Parlando di incentivi, sì, c'è qualche commentatore che dice avremmo potuto introdurre un meccanismo di silenzio assenso, un meccanismo, come diciamo noi scherzando, spintaneo di adesione, ma se questi meccanismi non sono accompagnati dall'informazione, ecco che qualche volta potrebbero far più danni che benefici. Qualcuno poi dice dovremmo correggere l'attuale sistema fiscale. Ecco, credo che su questo ci sia davvero da lavorare, perché il sistema attuale
per quanto vantaggioso nei confronti di chi sceglie la previdenza complementare, molto vantaggioso direi, tende ad avvantaggiare chi ha redditi molto alti più che le persone che si trovano ad avere redditi modesti. Per cui, poiché la difficoltà, diciamo, economica che si può riscontrare nel momento in cui si andrà in pensione un giorno con una pensione pubblica bassa, andrà a colpire evidentemente i redditi più bassi, probabilmente un aggiustamento fiscale che vada così a tenere in considerazione questa situazione forse varrebbe la pena di essere immaginato, insomma. Ma insomma, lasciamo questo mestiere al governo, noi ci occupiamo di diffondere l'informazione, almeno quello, ecco. La speculazione quest'anno spinge in alto i prezzi delle materie prime, ci fa capire che siamo dipendenti, estremamente dipendenti da altri paesi per quanto riguarda le fonti energetiche, e quindi si capisce che la nostra stessa economia, nostra intendo italiana, ma potremmo dire occidentale, ha dei seri problemi di sostenibilità, cioè il nostro stile di vita attuale non sappiamo se potrà essere lo stesso tra 20 o 30 anni, no? Per i nostri figli, dato il fatto che da un momento all'altro ci si rende conto che qualcuno potrebbe chiuderti il rubinetto del gas, e tutto quello che noi oggi consideriamo assolutamente normale, ecco che ad un tratto scomparirebbe con grande difficoltà. Pensiamo già adesso che in un anno come questo, nel 2022, il governo mi pare spenda circa 20 miliardi di euro per tamponare la falla del costo energetico. Non possiamo certamente permetterci di andare avanti all'infinito buttando 20 miliardi alla volta per risolvere un problema che evidentemente va preso da un'altra parte. A proposito di squilibri, insomma, e di economie poco sostenibili. Dall'altro lato c'è appunto il tema della demografia che a livello mondiale ci rappresenta un continente sempre più fitto, sempre più popolato, e quindi con richieste dal punto di vista energetico sempre più elevate. Occorre fare i conti con questa situazione. Dall'altra parte noi qui in Italia abbiamo invece il problema opposto, una demografia asfittica e i giovani che scappano da altre parti. Ecco che in questa situazione piena di criticità effettivamente il risparmio potrebbe contribuire a una evoluzione. In che maniera? Anzitutto immaginando che le risorse che noi mettiamo da parte servono a costruire un sistema economico sostenibile a beneficio dei nostri figli. Possiamo continuare a investire con le stesse regole di 30 anni fa quando ci accorgiamo che il nostro sistema economico traballa? No, dobbiamo investire cercando di cambiare il sistema economico in chiave appunto di sostenibilità. Dall'altro lato, possiamo accettare che i nostri giovani vadano continuamente all'estero perché non trovano magari qui in Italia i lavori così adatti agli studi o alle loro intenzioni già oggi, e poi figuriamoci fra 10 o 20 anni? Non credo, quindi credo che gli investitori di lungo termine come i fondi pensione debbano contribuire a creare quei posti di lavoro che ancora oggi non abbiamo o che abbiamo in termini embrionali per metterli a disposizione dei nostri figli, perché ricordiamo che saranno loro a dover beneficiare del risparmio di oggi. Noi, come dire, a un certo punto prenderemo un'altra direzione. Il risparmio a lungo termine è un fattore chiave per il rinnovamento della nostra società e della nostra economia, e quindi deve assolutamente innovarsi. E quanto è importante investire in progetti di economia reale, nelle infrastrutture? Direi decisivo, direi oggi si fa troppo poco. Con priorità di questo tipo la normativa italiana consente sostanzialmente ai fondi pensione di investire l'80% delle loro risorse in azioni e obbligazioni quotate e il 20% invece nell'ambito della cosiddetta economia reale, negli investimenti a lungo termine per le infrastrutture, per le piccole e medie imprese e così via. Non dico che bisognerebbe ribaltare queste percentuali, ma credo che i fondi pensione dovrebbero essere proprio lo strumento ideale per cambiare proprio la nostra società, la nostra economia. A proposito di futuro, avete organizzato un convegno, un'assemblea che si è svolta il 23 novembre scorso, presentando i temi che riguardano l'energia e quindi la sostenibilità e l'ambiente. Sì, è stato proprio un convegno collegato all'adunanza della nostra assemblea dei soci, nel quale, riprendendo proprio i temi di cui stiamo parlando oggi, abbiamo coinvolto il professor Alberto Clò, ex ministro dell'economia ed esperto di energia, e poi i due SGR, due società di gestione del risparmio,
che operano con Solidarietà Veneto e che sono F2I e Green Arrow e sono specializzati in infrastrutture. Abbiamo intitolato, come dire, diamo nuova energia al risparmio, proprio partendo dal fatto che abbiamo un tema, un problema legato all'energia nel nostro paese, ma non solo, e che attraverso il risparmio possiamo contribuire a svincolare il nostro paese, quindi le future generazioni, da questa dipendenza, creando una maggiore libertà, come dire, affrontando una lunga strada di cambiamento. Gli specialisti che sono intervenuti ci hanno confermato questa direzione e quindi crediamo che il fondo territoriale la possa praticare, già la pratica oggi perché è un percorso già iniziato, ma la possa praticare con maggiore tensione anche in futuro. Ebbene, io ringrazio moltissimo il direttore generale di Solidarietà Veneto, Paolo Stefan, per essere stato con noi. Come sempre vi consigliamo anche di visitare il sito solidarietaveneto.it per maggiori informazioni. Buon lavoro e buone feste se non ci vediamo prima. Grazie e un augurio di buone feste, buon Natale a tutti gli ascoltatori. Alla prossima. Avvertenza, messaggio promozionale riguardante forme pensionistiche complementari. Prima dell'adesione leggere la documentazione prevista da COVIP. I rendimenti passati non sono necessariamente indicativi di quelli futuri.